Grazie. Ecco che la taglia papà, mangia. Ma marescello, ecco io. Ma che bella bambina che sei, ti ricordi di me? Ma va la testa, marescello, ti fa male? Non ti preoccupare, va. Senti marescello, io ti devo chiedere un favore. Mi serve che vai dei somali e ci chiedi i barchi. Ci puoi fare? E' certo che si può fare, no? Marescello è il mio galopeno ormai, no? Bravo marescello, va. Marescello, è il mio galopeno, è il mio galopeno. Marescello, è il mio galopeno, è il mio galopeno. Marescello, è il mio galopeno, marescello, è il mio galopeno. Marescello, è il mio galopeno, è il mio galopeno. Marescello, è il mio galopeno, è il mio galopeno. Marescello, è il mio galopeno. Senti la mia nascita. Marescello, è il mio galopeno. or else you're warning me I'm preparing you is that a timex no that's the median nerve that I'm compressing on a scale from one to ten that's a two that's a three you don't want me to go to four I go to four you're shit on yourself I don't want that I don't want that they don't want that tell your compadres that they can leave call pain compliance the brain is telling you to do one thing but your body's telling you something else now listen to me take the gun out of your ways put it on the table yeah I'm going to go to the table Forza, forza. Questo cazzo americano, va! Che giù viene, va! Andiamo la sigaretta. Che puoi fare, Marco? Voglio ammazzare questo figlio e buttano, va! E' Vincent. Teo cazzo, Vincent. Il due non mi deve dire che devo fare. Andiamo, dammi la pistola, forza. Oh, dammi la pistola, che parlo? Oh, dammi la pistola. Ah! Ah! abbiamo trovato dei pacchi sul raso del furgone credo si tratti di droga ma non è la solita roba devo mandare la squadra rileva a fare dei piedi la squadra rileva a fare dei piedi